Esce a destra Tutto a destra Stessa cosa L'importante è che tu devi andare qua Adesso, per favore Cerca di fare un parry Oppure cerca di stunnarlo e non ti fare colpire Come un ebreo Perché appunto c'è la toccia Perché poi ti da fuoco Mamma mia te lo giuro Te lo giuro, aspetta che mi mettono avanti Dove cazzo vai? Penso di merda a sinistra